Pianeta Volley Cup, torneo di beach volley femminile che si è svolto sulla sabbia di San Feliciano. Vediamo. È riuscito il torneo di pallavolo sulla sabbia, targato Pianeta Volley Cup. La due giorni di schiacciate all'aperto ha catalizzato le attenzioni di tutti gli sportivi. La magnifica struttura dello stabilimento balneare Zocco Beach a San Feliciano sul Trasimeno, in provincia di Perugia, ha ospitato nel fine settimana l'epilogo del torneo indetto dalla FIPA Perugia e coordinato dall'associazione sportiva dilettantistica Pianeta Volley. Ancora una volta la Costa Lacustre e Beach Volley è a braccetto per una manifestazione che in estate vive il momento di massimo splendore. A salire sul gradino più alto del podio anche in questa seconda edizione, dedicato al gentil sesso, non è stato un team Umbro. Il successo è andato infatti al tandem laziale composto da Chiara Russo, Valentina Fondi, dominatrici della finale, sulla coppia marchigiana formata da Tiziana Mataloni e Simona Ferranti, andando a prevalere col punteggio da brivido. 16-21, 22-20, 16-14. Sul podio anche le laziali, Valentina Baldi e Daniela Costanzi, che hanno prevalso in una finale consolazione, interessante, e combattuta sulle ombre Martina Varuffi e Caterina Gradassi, 21-10, 21-16. Unitesi con il giusto spirito dettato da...